Insieme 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 Sempre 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 Attraverso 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 Tenere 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 Camminare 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 Seguire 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 Posta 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 Corpo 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 Pepe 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 Partire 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 attraverso attraverso tenere tenere camminare camminare seguire seguire posta posta corpo corpo pepe pepe partire partire giovane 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 nonno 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 morire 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 solo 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 verde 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 scrivi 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 dire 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 nero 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica grigio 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 giovane giovane nonno nonno morire morire solo solo verde verde scrivi scrivi dire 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 nero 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 grigio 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 marmellata amico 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 sentire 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 nuvoloso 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 lento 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 il giro il giro il giro il giro ricco ricco chiamata visita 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 aula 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 marmellata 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 amico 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 sentire sentire nuvoloso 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 lento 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 il giro il giro il giro ricco ricca ricco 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 chiamata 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 visita visita giù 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 assente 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 borsa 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 aperto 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 trova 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare sicuro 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 a buon mercato a buon a buon mercato Raccogliere Giù Assente Borsa Aperto Trova Trova Gomma per cancellare Sicuro Sicuro A buon mercato A buon mercato Cane Cane Raccogliere Raccogliere Marrone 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 Parlare Parlare Ridere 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 Mostrare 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 Tritare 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 Spazzola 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 Sotto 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 Correre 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 Catturare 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 Marrone Marrone Madre Madre Parlare Parlare Ridere Ridere Mostrare Mostrare Tritare Tritare Spazzola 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 Catturare Catturare Pompiere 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 Mucca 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 Delfino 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 Pompiere Arrendere Provare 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 Restare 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 Ascolta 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 Di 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 Sensazione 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 Pompiere Pompiere Volere Volere Mucca Mucca Delfino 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 Arrendere Arrendere Provare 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 Restare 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 Ascolta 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 Di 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 Sensazione Sensazione Righello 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 Riso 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 Ginocchio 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 Animale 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 Costoso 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 Stivali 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 Piede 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 Stivali Speranza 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 pollice incontrare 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 righello riso ginocchio ginocchio animale animale costoso costoso stivali stivali piede speranza speranza pollice pollice incontrare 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 cantare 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 dietro dietro a dietro a dietro a dietro a abiti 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 mettere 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 brutto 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 gli sport gli sport trasportare trasportare bagnato bagnato grazie grazie cantare dietro a dietro a abiti abiti uso uso mettere mettere brutto brutto gli sport gli sport trasportare trasportare bagnato bagnato gomito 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 arrivo conservare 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 toccare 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 Pallavolo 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 Vedere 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 Giocare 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 Presente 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 Vivere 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 Calcio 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 Comito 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 toccare pallavolo pallavolo vedere vedere giocare giocare presente presente vivere vivere calcio calcio in giro in giro in giro in giro contento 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere Coniglio Debole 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 Viola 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 Passaggio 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 Hanitra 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 Volpe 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 Dispessore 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 In giro Contento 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Coniglio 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 Debole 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 Viola Viola Panicata Liola Passaggio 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 Anitra Hanatra Volpe Volpe Dispessore Dispessore Piace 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 Grido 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 Genitori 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata. Ventoso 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 Malato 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 Triste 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 Bisogno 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 Mossa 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 Acqua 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 Grido Grido Genitori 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Ventosa Ventoso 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 Malato Malato Triste Triste Bisogno Bisogno Mossa Mossa Acqua Acqua Parimento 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 Lungo Lungo Basso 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 Manzo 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 Piangere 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 Porta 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 Leone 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 Fra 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 Indietro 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 padre pavimento pavimento lungo lungo basso basso manzo manzo piangere piangere porta porta leone leone fra fra indietro indietro padre padre arretrato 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 assetato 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 volare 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 ancora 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 pot può essere può essere può essere può essere blu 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 formica figlio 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 sfinire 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 gamba gamba arretrato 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 assetato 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 non non un non Volare. Ancora. Ancora. Può essere. Può essere. Blu. Blu. Formica. Formica. Figlio. Figlio. Finire. Finire. Gamba. Gamba. Guarda. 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 Inviare. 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 Riempire. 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 Contare. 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 Latte. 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 Prendere. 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 Naso. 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 Pensare. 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 Friggere. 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 Dito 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 Guarda Guarda Inviare Inviare Riempire Riempire Contare Latte Latte Prendere Prendere Naso Naso Pensare Pensare Friggere Friggere Dito Dito Perdere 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 Capre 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 Taglio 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 Bellissimo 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 Pulito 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 Scusa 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 Matita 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 Dente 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 Capre scusa matita matita dente dente verdura preoccupazione preoccupazione medico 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 studia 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 quando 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 difficile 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 male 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 amore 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 acquistare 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 Occhio. Sedersi. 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 Su. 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 Medico. Medico. Studia. Studia. Quando. Quando. Difficile. Difficile. Male. Male. Amore. Acquistare. Acquistare. Occhio. Occhio. Sedersi. Sedersi. Su. Su. Dentista. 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 Aiuto. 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 Coltello. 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 Tirare. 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 Fiore. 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 Insegnare. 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 Disegnare. Disegnare. Disegnare Disegnare Sporco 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 Bere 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 Sedia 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 Dentista Dentista Aiuto Aiuto Coltello Coltello Tirare Tirare Fiore Fiore Insegnare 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 Disegnare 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 Sporco Sporco Bere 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 Sedia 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 Scarpe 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 Arrabbiato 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 vecchio interruttore interruttore nonna bene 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 alto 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 dolce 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 pieno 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 scarpe arrabbiato arrabbiato vecchio vecchio interruttore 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 nonna nonna bene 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 alto alto dolce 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 indossare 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 spingere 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 uo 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 cucinare cucinare pranzo pantaloni pantaloni dito del piede magro magro indossare con con spingere spingere poliziotto poliziotto uovo uovo cucinare cucinare pranzo pranzo pantaloni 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 dito del piede dito del piede magro presto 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 zia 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 salato salato grande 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 famiglia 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 lode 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 Impostato. Dormire? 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 Venire? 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 Chiedere? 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 Presto? Presto? Zia? Zia? Salato? Salato? Grande? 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 Famiglia? Famiglia? Lode? Lode? Impostato? Impostato? Dormire? Dormire? venire venire chiedere chiedere facile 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 crescere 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 cibo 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 braccio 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 caramella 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 prendere in prestito prendere in prestito saltare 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 vicino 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 risposta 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 uccidere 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 in prestito facere face very much easy easy for me Caramella Caramella Prendere in prestito? Prendere in prestito? Saltare Saltare Vicino Vicino Risposta Risposta Uccidere Uccidere Libro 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 Asciutto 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 Appena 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Pesce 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 adesso destra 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 nipote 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 orso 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 libro asciutto asciutto appena appena il petto il petto tempo meteorologico tempo meteorologico pesce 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 adesso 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 destra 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 nipote nipote orso orso pane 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 t zucchero invitare pollo figlia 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 avere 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 soffio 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 piccolo piccolo imparare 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 fare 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 pane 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 zucchero zucchero pollo invitare invitare pollo pollo figlio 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 piccolo piccolo imparare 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 lavoro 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 notare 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 topo topo cucciolo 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 raccontare raccontare stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi gatto spalla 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 nel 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 lavoro lavoro notare notare punto punto topo topo cucciolo cucciolo raccontare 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi gatto gatto spalla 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 nel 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 freddo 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 viso viso veloce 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 forbici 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 danza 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 prima prima colazione prima colazione ottenere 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 zio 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 camicia maiale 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 freddo viso viso veloce veloce forbici forbici danza danza prima colazione prima colazione prima colazione ottenere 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 camicia camicia maiale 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 giacca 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 spiacente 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 cavallo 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 corto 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 serpente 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 Modificare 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 Cena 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 Leggere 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 A A A A Giacca Giacca Spiacente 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 Cavallo Cavallo Corto Corto Godere Godere Serpente Serpente Modificare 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 A inizio. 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 Odiare. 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 Orologio. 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 Dopo. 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 Colore. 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 Conoscere. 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 Gonna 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 Simpatico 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 Mai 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 Aspro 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 Inizio Inizio Odiare Odiare Orologio Orologio Dopo Dopo Colore Colore Conoscere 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 Gonna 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 Simpatico Simpatico Mai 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 Aspro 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 Forte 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 So Inizio Ecco Inizio quindi Inizio Scrivonia Orecchio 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 Gesso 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 Povero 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 Sinoa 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 Mocca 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 Lieto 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 Sinoa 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 tornare scrivonia scrivonia orecchio orecchio gesso povero povero fino a fino a bocca bocca lieto sognare lavaggio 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 molto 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 rana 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 squillare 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 guidare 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 calzini o rompere o rompere o rompere cucina cucina forchetta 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 lavaggio lavaggio molto molto rana rana autunno autunno squillare squillare guidare guidare calzini calzini o rompere o rompere o rompere cucina cucina forchetta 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 affamato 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 rosso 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 astuccio pagare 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 lezione lezione maiale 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 presto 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 Bella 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 Sopra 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 Tigre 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 Affamato Affamato Rosso Astuccio Astuccio Pagare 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 Lezione Lezione Maiale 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 Presto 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 Bella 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 Sopra Sopra Tigre Tigre Abbast Abbastanza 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 Tutti e due. Amaro. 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 Cravatta. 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 Elefante. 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 Sandwich. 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 Colla. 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 Capire. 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 Vendere. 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 insegnante abbastanza abbastanza tutti e due tutti e due amaro amaro cravatta elefante sandwich colla capire capire vendere vendere insegnante insegnante giallo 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 caldo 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 Riposo. Mano. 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 Bicicletta. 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 Prima. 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 Dado. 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 Giallo. Giallo. Caldo. Caldo. Turno. Turno. Stomaco. Stomaco. Collo. Collo. Riposo. Riposo. Mano. Mano. Bicicletta. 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 Cappello Cappello Mangiare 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 Infermiera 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 Aspettare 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 Dove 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 Piatto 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 Dare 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 Dipingere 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 Patata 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 Cappello Cappello Mangiare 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 Infermiera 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 Aspettare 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 Dove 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 Bollire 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 Dare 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 Dipingere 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 Patata Coppel Patata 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 Grazie.